... ... ... ... ... ... guarda se pettico minchè guardo arratuco mi ha fatto spaventare ma che ti farò spaventare io l'ho libero il pungito che è una mia patazzica come te cazzo mi deve essere io aspetta qui non c'è l'uomo rispettante non c'è l'uomo guarda o che è non c'è vita non c'è l'uomo rispettante non c'è più spiletto San Però